Perché c'è la merda per terra? La merda di cavallo Secondo me non siamo stati noi C'è qualcuno che uccide le persone C'è qualcuno che uccide le persone Oltre noi voglio dire, c'è qualcuno che... Certo che no, scemo di merda Ci vediamo quando abbiamo imparato a leggere, dai Solo gli è scomparso... Ma l'irondio Senti, portiamocelo dietro il balipo A ferrare il colpo Ragazzi, noi abbiamo sterminato una città Tutta la città l'abbiamo sterminata, non c'è più nessuno Allegria, Carlo Ragazzi, il capolavoro, il balipo è a corso Perché hanno chiesto aiuto Cioè, l'erborista L'erborista è di qua Allora, vai dal... Bressanini, aiutaci tu È vero, noi possiamo fare alcune cose Limitate Dove dicevi che dovevamo andare? Redez si era stancato di tutte quelle inutili dita che erano attaccate alle sue mani Decise quindi di tagliare... Ok, ho trovato, ho trovato, ho trovato il metodo Bravo, bravo, bravo Però quello che vedo sotto non mi piace, no, no, no Sono in tre, non ce la farai da solo Fai la resa Ma che resa, oh, questi qua non mi avranno mai vivo C'è un posto dove dormire? Ma perché il balipo dormi a casa dello scrivano? È scappato d'altro... Che cosa... Che cosa ha fatto? Capolavoro No, madonna che impressiona Cazzo che paura Cazzo che paura La tambra è il del video ragazzi Ma non sta... Da più l'occidiano più diventa forte Questa non è neanche la sua forma definitiva Bring it on Fermi! Ha sgozzato i cumani con un coltello Vedi? Questa qua è la donna per noi Io voglio comprare una spada Bring it on Ma cos'è successo? Perché sei volato in cielo per un attimo? È stato bellissimo Io sono un X-man della Bohemia Apposto, apposto È terrorizzato il cavallo È un cavolo Che bellezza My Pebbles Ricordati che Talberg non è così A Talberg ci menano E dai No No Ma perché non ti prende? Ma dove sono? Fermo lì Non ti muovere No, qui c'è una città che volevo scoprire Questa potrebbe essere per noi La possibilità di redenzione Porca troia Quanto mi mancava un gioco così Quanto mi mancava Tu non hai idea Che c'è la città che ho andato C'è la città che non la città Padre l'abbiamo Grazie a tutti